Buongiorno a tutti, vi ringrazio per essere intervenuti oggi nonostante le molte difficoltà dovute allo sciopero e agli impegni vari. Voglio ringraziare il Console del Messico per Marisela Morales Ibanez per aver invitato e coinvolto nella giornata di oggi altri consoli, e vorrei ringraziare uno per uno il console Patrizia Signorini della Lettonia, vice decano del Corpo Consolare di Milano, il console dell'Ecuador Narcisa Soria Valencia, il console della Repubblica Dominicana Natasha Sanchez, il console della Slovenia Gianvico Kamisaska e il console della Repubblica Ceca Giorgio Aletti. Scusate se magari qualche nome straniero non lo pronuncio nel migliore dei modi. Per noi è un grande onore, sono realmente, devo dire la verità, emozionata oggi perché in questo momento, secondo quello che è l'opinione dell'International School che si presenta in questo mercato internazionale, è un momento importante per un cambiamento culturale. Il titolo del nostro evento è proprio quello che vuole portare a un confronto sull'interscambio economico e l'importanza del linguaggio della negoziazione in un ambito che va dal mondo dell'imprenditoria al mondo dell'economia e al mondo accademico. Gli interventi della giornata faranno proprio l'obiettivo di far capire, di far dialogare questi mondi che sembrano così distanti inizialmente, ma che porteranno poi, c'è la testimonianza dei ragazzi dell'università che denotano proprio questo cambiamento culturale e sociale che si sta realizzando. Ringrazio moltissimo Marta Rivero e Salvador Guerrero Puntes, che sono i nostri referenti, sono professori universitari, si presenteranno loro nel migliore dei modi durante il loro intervento e che ci hanno aperto questo canale di comunicazione con il Messico. Il Messico ha attuato da anni un cambiamento inizialmente con la Costituzione, poi il console ci racconterà nella sua presentazione questa evoluzione che ha portato a un confronto fra la giustizia ordinaria e la giustizia alternativa come strumento per una risoluzione alternativa e facilitativa dei conflitti e soprattutto per dare un'opportunità al Paese di presentarsi in modo diverso anche nel mondo dell'economia. A questo punto io lascerei subito la parola al console e entriamo nel merito degli argomenti di oggi. Buongiorno a tutti, sono molto felice di essere qui con tutti voi in questa importante giornata dedicata alla negoziazione e che mi vede particolarmente coinvolta dal momento in cui ci concentriamo oggi sul caso Italia-Messico. Il primo è il paese che mi accoglie e mi ospita straordinariamente da più di 2 anni e l'altro è il mio amato paese. Prima di tutto vorrei ringraziare profondamente l'International School of Negotiation, in particolare la sua direttrice, l'avvocato Vittoria Poli, l'amministratrice Elena Grassi, Blanca Vélez Serrano e tutti i componenti di questa grande scuola di formazione per aver organizzato questo convegno e per tutto il lavoro svolto fino ad ora che ci permette di essere qui oggi. Saluto tutti i relatori che oggi esporranno questo estremo interesse ed importanza per tutti noi e che vengono da ogni parte dell'Italia e del mondo, da Barcellona, Bergamo e lasciatemi dire con grande orgoglio dal Messico. Mi scuso se non riesco a nominarvi a tutti, ma non voglio rubarvi troppo tempo. Ringrazio a tutti i miei cari amiche consoli, amici, grazie di essere qui oggi. È un grande onore per tutti noi. Saluto con grande piacere in particolare la mia connazionale, la dottoressa Elda Catalina Monreal Perez, direttrice di mediazione di Infonavit, che è qui con noi, e Pasquale Hernández Mergol, direttore generale del Centro di Giustizia Alternativa del Tribunale di Giustizia di Città del Messico, che arriverà più tardi dal Messico ed entrambi parteciperanno domani
alla tavola rotonda che si terrà presso l'Università di Bergamo. Sono davvero onorata della vostra presenza e vi ringrazio di essere con noi in questa speciale occasione. Ringrazio di cuore il consigliere commerciale di Promessico, Oscar Camacho, per accompagnarci in questa meravigliosa giornata e tutto il personale dell'ufficio di Promessico a Milano per essere qui, così come per il magnifico lavoro che svolgete. Prima di iniziare a raccontarvi la giustizia alternativa nel mio paese, ci tengo a ringraziare tutti voi per la bellissima presenza e saluto affettuosamente le rappresentanti della comunità messicana che sono qui questa mattina. In questo foro si analizzerà l'importanza della giustizia alternativa per la risoluzione dei conflitti. In particolare in questa occasione avrò l'opportunità di presentare la legislazione in Messico, dove il tema della giustizia alternativa è relativamente nuovo. In quanto il 18 luglio 2008 è stata adottata una riforma costituzionale che ha dato al via alla trasformazione del nostro sistema giuridico che veniva applicato fino a quel momento. Prima di entrare nell'analisi del tema è importante fare riferimento ad alcuni precedenti internazionali come i documenti prodotti da organismi nell'ambito dell'ONU, nei quali si insiste fondamentalmente sull'introduzione di metodi alternativi nell'ambito dei diritti civili e di navigazione per la promozione dell'arbitraggio internazionale. A riguardo troviamo la Convenzione Europea dei Diritti Umani dal 1950, punto di partenza del Consiglio d'Europa che ha sviluppato nell'ambito della giustizia un'attività straordinaria che comprende le raccomandazioni del Comitato dei Ministri della Giustizia, l'elaborazione di documenti sulla formazione dei giuristi in generale e dei giudici in particolare, fino ai programmi di attuazione in determinati paesi. Tra queste attività è importante ricordare i lavori del Comitato per l'Efficienza e la Giustizia, le quali conclusioni sono di somma utilità e hanno dato luogo a tutta una serie di raccomandazioni che intendono dimostrare la loro validità in diversi ambiti. Per ciò che concerne il tema del quale ci occupiamo, è necessario sottolineare le raccomandazioni riferite a ciò che si denomina il court management, dove si evidenzia la necessità di introdurre mezzi alternativi di risoluzione dei conflitti. Il capitolo 6 del rapporto sui sistemi giudiziari europei si dedica alla risoluzione dei conflitti e nomina i metodi comuni di mediazione, conciliazione ed arbitraggio, anche quando comprende altri meccanismi come la negoziazione per le conformità penali in Francia o la mediazione valutativa in Olanda. Conclude quasi in tutti i paesi si è convenuto rispetto alla necessità di introdurla nel sistema. In alcuni paesi si nomina l'attività del giudice come conciliatore o mediatore. L'integrazione della mediazione è molto diversa, come si vede dal numero di mediatori accreditati. L'Olanda è il paese con il maggiore numero di mediatori, 4.296, mentre il Portogallo ne ha 148. Per la tipologia della materia è ammissibile la mediazione civile e familiare in 36 stati. In 32 si ammette nei conflitti di lavoro, includendo i licenziamenti nei processi contro l'amministrazione in 13 paesi e in 23 è accettata anche in materia penale. Riguardo al tipo di mediazione, coesiste la pubblica e la privata e è gratuita in 25 paesi. Allo stesso tempo, nel documento dell'Assemblea di Vilnius dell'Unione Europea si introducono come raccomandazione per i sistemi di risoluzione alternativa delle dispute l'adozione di provvedimenti che rinforzino il ruolo della mediazione e della conciliazione e per il consolidamento dei servizi pubblici adeguati, così come per supportare, promuovere e introdurre questo tipo di alternativi. In Messico, la riforma costituzionale del 2008 ha stabilito l'obbligo della giustizia alternativa
inserendono nel paragrafo 4 dell'articolo 17 della Costituzione politica degli Stati Uniti messicani, secondo il quale le leggi prevedranno meccanismi alternativi di soluzione delle controversie. Nonostante lo sviluppo della giustizia alternativa sia ancora all'inizio, le esperienze maturate riflettono l'importante potenziale di tali meccanismi per la risoluzione delle controversie, che vengono in soccorso alla grande responsabilità che hanno i tribunali. Si tratta di risolvere problemi con soluzioni innovative attraverso le quali la tutela dello Stato prende una nuova direzione, con il fine di istituzionalizzare la soluzione dei conflitti attraverso metodi alternativi e ampliare l'accesso alla giustizia, così come affiancare i protagonisti delle controversie non solo affinché siano in grado di partecipare alla risoluzione di controversie che le affliggono, ma anche di quelle che si presenteranno loro in futuro. Il precedente della giustizia alternativa nel diritto costituzionale messicano si trova nella Costituzione del 1824, che ha introdotto l'utilizzo della conciliazione e dell'arbitraggio, meccanismi che hanno rivestito una nuova importanza dopo il movimento rivoluzionario del 1910 e sono plasmate sulla Costituzione del 1917. Queste figure sono previste in materia di lavoro, uno dei principali rami del diritto sociale della nostra Carta Magna. La negoziazione, la conciliazione, l'arbitraggio e la mediazione sono le figure più conosciute della giustizia alternativa nella nostra tradizione giuridica, soprattutto perché nella legislazione di ciascuna entità federale vengono regolati in modo indistinto come meccanismi alternativi per la soluzione dei conflitti. Fino a qualche anno fa, in Messico il concetto di mediazione era sconosciuto, giuridicamente come mezzo di risoluzione delle controversie, già che il nostro diritto positivo lo contemplava solo come forma di intermediazione commerciale. È solo dalla fine degli anni 90 che si adotta la prima legge in materia, la legge di giustizia alternativa dello Stato di Quintana Roo. La mediazione e la negoziazione assistita da una persona terza è il procedimento volontario per il quale due o più persone coinvolte in una controversia che vengono chiamati mediati cercano o costruiscono una soluzione soddisfacente alla stessa con l'assistenza di un terzo imparciale denominato mediatore. È anche un processo umanitario e democratico che promuove una cultura di pace che permetterà in modo crescente la soluzione sana dei conflitti. La logica della mediazione è trovare la comunicazione adeguata per raggiungere delle soluzioni negoziate. Le possibilità di soluzione che offre la mediazione sono praticamente illimitate, in confronto alle opzioni di risoluzione giurisdizionale o di arbitraggio. Con la mediazione non solo è possibile risparmiare tempo, soldi per l'elogio personale come prevede il principio dell'economia. La soluzione alla controversia infatti può anche includere la conservazione o la restaurazione delle relazioni tra le parti. Si tratta di facilitare con creatività la soluzione a misura delle necessità delle parti. È uno schema che di vincere e con questo superare la sindrome del vincitore perdente, il quale è presente a tutti i livelli dell'attività giudiziaria e dell'arbitraggio. Nonostante sia certo che nel processo di mediazione il controllo nella gestione dei conflitti spetti, la lite non sembra essere la soluzione per buona parte dei problemi legali. Il processo di globalizzazione che il traffico giuridico ha acquisito è di una tale velocità e complessità che gli strumenti classici dello Stato moderno come il processo giudiziario non rispondono in maniera effettiva come facevano in precedenza per risolvere i conflitti giuridici tra le persone.
Nonostante lo sviluppo della giustizia alternativa in Messico sia recente, al momento 29 stati delle 32 entità federali tra i quali il Distrito Federale già dispongono di istituzioni che offrono questi servizi pubblici di gestione e soluzione alternativa dei conflitti. Il precedente è rilevante perché ha proprio nei Tribunali Superiori di Giustizia del Paese che si dispone di centro di giustizia alternativa o di mediazione, dove si cimenta la giustizia tradizionale e quella alternativa, le quali condividono gli stessi fini ma con metodologie diverse. Menzione speciale merita il Centro di Giustizia Alternativa del Distrito Federale, che si è sviluppato nel 2001 partendo da esperienze di altri paesi e con l'appoggio di istituzioni come l'ITAM, Istituto Messicano della Mediazione, l'Università di Sonora e l'Ufficio del Governo degli Stati Uniti d'America, USAID. Della sua creazione del 2003, anno nel quale il Centro di Giustizia Alternativa ha aperto le sue porte agli abitanti di Città del Messico, si è occupato di amministrare e sviluppare la mediazione come metodo alternativo di risoluzione di conflitti nel tribunale e offrire il servizio di mediazione agli abitanti del Distretto Federale. Il suo ambito di applicazione poco a poco si è esteso coinvolgendo diverse materie. Così, all'inizio dell'anno 2003, il Centro di Giustizia operava essenzialmente la mediazione in materia familiare. Nel 2006 ha ampliato il suo raggio di azione alla mediazione in materia civile e commerciale. Nel 2008 si è aggiunta anche la mediazione nella giustizia per adolescenti, dovuto alle riforme all'articolo 18 della Carta Magna, che al paragrafo 6 prevede che le forme alternative di giustizia dovranno essere osservate in applicazione del sistema di giustizia penale per adolescenti e la soluzione delle controversie. Nel 2010 si è integrata anche la mediazione privata, che è promossa dal Tribunale Superiore di Giustizia del Distretto Federale. Dunque, per avanzare nel consolidamento della mediazione, sono stati applicati due tipi di strategia. Quella tradizionale, avvalendosi delle risorse del proprio tribunale, e quella orchestrazione, gestendo le sinergie con altre istituzioni, ad esempio mobilitando risorse di terzi. A riguardo alla Città del Messico sono stati intrapresi dei progetti sinergici che richiedevano di lavorare insieme per raggiungere maggiori e migliori risultati rispetto a quelli che si sarebbero raggiunti se si avesse lavorato in modo separato. Tali progetti non sono stati formalizzati mediante accordi di collaborazione sottoscritti con diverse istituzioni. In tal senso si è formato e instaurato un modello per risolvere controversie ipotecarie derivato dalla mediazione privata che dal 2009 al 2013 ha agevolato la risoluzione di più di 80.000 controversie tra debitori e ipotecari, principalmente dell'Istituto del Fondo Nazionale dell'Abitazione per i lavoratori, che ha portato queste famiglie messicane a ritrovare la tranquillità poiché non c'era rischio sul patrimonio. Questo risultato è stato raggiunto dall'egregio lavoro della dottoressa Catalina Monreal, qui presente. Occorre sottolineare che tale modello è stato riproposto con successo in altri stati federali, dal Messico, con eccellenti risultati che ha meritato un riconoscimento della Università di Barcellona e delle autorità catalane. La politica pubblica di mediazione che promuove il Distretto Federale è finalizzata a consolidare, ad espandere i servizi di questo meccanismo alternativo di risoluzione delle controversie perché risultino fruibili per la società, si promuova una cultura di pace e si favorisca una razionalizzazione dell'uso dei servizi di giustizia. Soprattutto si deve tener conto del favorevole impatto sociale che ha l'espansione della mediazione, poiché la soluzione veloce ed accessibile
accessibile dei conflitti, promuove il benessere delle persone, delle loro famiglie, delle loro comunità. Uno degli effetti che inizia ad essere visibile è la decongestione di carichi di lavoro dei tribunali e sale del Tribunale Superiore di Giustizia del Distretto Federale. Il Centro di Giustizia Alternativa continua ad evolversi, adatta la sua importanza, non fa più parte del Consiglio della Magistratura del Distretto Federale, ma dipende adesso direttamente dal Tribunale. In Messico, come ho accennato, 29 Stati federati dispongono già di un centro di giustizia alternativa. In 26 di queste entità si è regolato questo tema nella legislazione. In queste leggi ci sono più coincidenze che differenze, anche se è da chiarire che non si tratta di disposizioni redatte a partire da un modello predominantemente e dipendono dalle caratteristiche delle regioni nelle quali si applicano. Le differenze tra le leggi emesse dalle entità federali in materia di giustizia alternativa riguardano il meccanismo alternativo delle controversie, già che non in tutte le leggi si regola esclusivamente la mediazione, gli effetti dell'accordo, la mediazione privata, la figura del facilitatore e requisiti legali per esserlo. Il facilitatore non è in tutti i casi mediatore. Bisogna sottolineare anche che l'esercizio professionale della mediazione non è riservato in esclusiva al professionista dei diritti in tutti i casi. Solo 10 leggi si riferiscono in modo esclusivo al mediatore come facilitatore. In 6 casi il responsabile che offre servizio di appoggio per risoluzione dei conflitti viene chiamato specialista o in altre forme. È importante sottolineare che nel Distretto Federale gli accordi di mediazione sono espressamente considerati come giudicabili sulla base di documenti pubblici e suscettibili di registro. Con questo si riconosce nella legge il peso degli accordi della mediazione. Dotano inoltre mediatori privati accreditati dal Tribunale Superiore di Giustizia del Distretto Federale di fede pubblica giudiziaria, solo per la celebrazione degli accordi di mediazione. Allo stesso tempo prevede di ampliare i poteri dei segretari attuari perché possano esercitare come mediatori e pertanto promuovere la soluzione dei conflitti in base alle materie che conoscono. Un'altra novità è l'attribuzione conferita al Tribunale Superiore di Giustizia del Distretto Federale attraverso il suo centro di giustizia alternativa per rendere operativi i mediatori e per sviluppare i progetti di mediazione e sostegno alle istituzioni pubbliche e private per la risoluzione di controversie in tutti gli ambiti di interazione sociale, come la mediazione scolastica e umanitaria, tra le altre, a beneficio della cittadinanza. Sono convinta che i servizi di mediazione diventeranno attrattivi per un numero sempre maggiore di grandi utenti, come ad esempio le banche e altre entità finanziarie, a beneficio di un importante numero di cittadini e delle loro famiglie che per diverse ragioni entrano in conflitto con i loro creditori e promuoveranno anche un numero di utenze dei servizi giurisdizionali sempre più alto. Le relazioni economiche tra Messico e l'Italia sono state sviluppate fondamentalmente sulla base di accordi commerciali in ambito multilaterale, regionale e bilaterale. Dal 1995 entrambi i paesi sono membri dell'Organizzazione Mondiale del Commercio. Nel 1997 hanno sottoscritto l'accordo di partenariato economico, coordinamento politico e cooperazione tra gli Stati Uniti messicani e la Comunità Europea e i suoi Stati membri. E nell'accordo del 1999 l'accordo tra il governo Stati Uniti messicani e il governo della Repubblica Italiana per la promozione e protezione reciproca degli investimenti. Tutti questi accordi, oltre a contemplare disposizioni volte alla liberalizzazione e promozione dei flussi di beni, servizi e investimenti tra i paesi firmatari,
contengono disposizioni per la risoluzione delle controversie che possano sorgere legate all'applicazione e interpretazione, essendo l'arbitraggio internazionale tra Stati o tra altri individui e lo Stato uno dei pilastri per la risoluzione delle controversie. Tuttavia questi accordi prevedono consultazione o negoziazione come prima fase per risolvere le controversie in maniera amichevole, lasciando l'arbitraggio come ultima risorsa. Allo stesso tempo si prevede che le parti in una controversia possano anche accordarsi in modo volontario su altri mezzi di risoluzione delle controversie come i buoni uffici, la conciliazione, la mediazione e l'arbitraggio. Delle 500 controversie iniziate all'interno dell'Organizzazione Mondiale del Commercio, più della metà sono state risolte mediante consultazione. Dall'altro lato, in base all'accordo di partenariato economico, coordinamento politico e cooperazione, si prevede anche un procedimento specifico per la risoluzione delle controversie, che inizia con una fase di consultazione e che ha il fine di raggiungere le soluzioni mutuamente soddisfacenti su qualsiasi tema riferito all'applicazione o interpretazione degli strumenti giuridici previsti che possano coinvolgere le parti. Allo stesso tempo, attraverso la dichiarazione comune 14 e il Comitato Congiunto sull'Accordo di Partenariato Economico, Coordinamento Politico e Cooperazione, invita le parti dell'accordo a promuovere, a fare uso dei mezzi alternativi di soluzione delle controversie che possono sorgere tra gli individui nella zona di libero scambio. Infine, la stessa regola opera sulla base dello schema dell'accordo tra il Messico e l'Italia per la promozione e protezione reciproca degli investitori, che consta di due meccanismi per la risoluzione delle controversie. Uno riguarda le controversie tra le parti che derivano dall'interpretazione o applicazione di tale accordo, e l'altro le controversie tra una delle parti e un investitore. In entrambi i casi i citati accordi stabiliscono che una controversia dovrà essere risolta amichevolmente attraverso negoziazione o consultazione per evitare la sottomissione della stessa all'arbitraggio. Si deve sottolineare che nonostante l'esistenza di questi procedimenti, finora Messico e Italia non sono state parti interessate in nessuna disputa commerciale iniziata in conformità a questi accordi internazionali. Il 22 gennaio del 2013, la Camera di Commercio italiana in Messico e la Camera Nazionale del Commercio della Città del Messico, attraverso il loro centro di mediazione e arbitraggio, celebrarono un accordo di cooperazione per la promozione dell'uso dell'arbitraggio e della mediazione come un mezzo per risolvere le controversie in questioni commerciali. L'accordo stabilisce che la Camera di Commercio italiana in Messico adotta la normativa della Canaco sulla mediazione e arbitraggio per promuovere tra i suoi affiliati questo tipo di meccanismi per la risoluzione delle controversie che possono sorgere nei contratti che si stipulano con le aziende messicane o anche con aziende di altri paesi. Il vantaggio che l'utilizzo di questo meccanismo implica è che si evita che gli imprenditori italiani che fanno affari in Messico si debbano sottoporre ai tribunali messicani, dove la lingua, le abitudini e l'agire dei giudici sono molto diversi da quelli che esistono nel proprio paese. Sia nella mediazione che nell'arbitraggio si potranno portare avanti procedimenti in italiano o in inglese e coloro che permetteranno che le parti arrivino ad un accordo o la questione in forma definitiva. Saranno delle persone connesse con il mondo degli affari o con un profilo internazionale. Con questo accordo di collaborazione, senza dubbio, si spingerà lo scambio commerciale fra entrambi i paesi e dunque ne beneficerà l'economia in generale. Le relazioni commerciali tra le nostre nazioni sono sempre state buone e attualmente
stanno vivendo un eccellente periodo di rafforzamento che si è manifestato in primo luogo con la visita nel 2014 dell'ex premier Enrico Letta in Messico, dopo quasi un quarto di secolo nel quale nessun premier italiano aveva visitato il nostro paese. In secondo luogo, con la recente visita che il presidente degli Stati Uniti messicani, Enrique Peña Nieto, ha realizzato in questa bella nazione. All'interno degli accordi stabiliti per quest'ultima, una missione del sistema Paese integrata per 50 aziende italiane ha realizzato un importante programma di riunioni con aziende messicane per trovare opportunità commerciali e di investimento. Grazie al lavoro dell'Ufficio Commerciale di ProMessico a Milano si sono intensificati i seminari agli incontri di imprenditori nei settori strategici come quello energetico, automotrice, delle parti auto, aerospaziale, delle infrastrutture, meccanico e agroindustriali. Nel dicembre del 2014 si tenne in Italia il primo foro italo-latinoamericano delle piccole e mediane imprese, organizzato dall'Istituto Italo-Latinoamericano con il finanziamento dell'Agenzia Messicana di Cooperazione Internazionale per lo Sviluppo, con l'obiettivo di conoscere in prima persona l'esperienza e le buone pratiche delle piccole e mediane imprese italiane. E prossimamente si realizzerà il secondo foro in Messico, dove si prevede che la delegazione straniera più grande sarà quella italiana. Siamo un paese aperto agli investimenti, contiamo su più di 40 trattati di libero commercio che aggiungono le opportunità con altri paesi e regioni del mondo. Sia uno di 5 paesi che fino al 2020-2030 non avrà una scarsità di manodopera e l'11° paese più popolato al mondo. Contiamo su tecnici e professionisti ben preparati, più di 100.000 studenti messicani si laureano ogni anno in discipline quali ingegneria e sviluppo tecnologico. Offriamo un luogo adatto per gli affari con servizi adeguati per ricevere al capitale straniero. Il popolo messicano è gente amichevole e gran lavoratore che fa del Messico un paese di grande qualità umana. Con tutto ciò vorrei sottolineare nuovamente l'impegno del Messico per mantenere lo scambio e la cooperazione con l'Italia, dato che questo è un tema prioritario che ha avuto eccellenti risultati, dovuto sia alle riforme del governo sia ovviamente alla normativa esistente per risolvere i conflitti, non solo in maniera ordinaria, ma anche attraverso l'utilizzo di nuove forme di alternative come la mediazione, che lo Stato messicano sta implementando per affrontare i nuovi paradigmi che affronta la giustizia. Per concludere vorrei ribadire che i mezzi alternativi di risoluzione dei conflitti sono e saranno sempre la strada da prendere in sicurezza, perché in questa gli uomini liberi vedono riconosciuti il loro diritto e concordano una soluzione per i conflitti. Il Messico è un paese attrattivo per fare affari e conta non solo della legislazione che regola i mezzi alternativi per risolvere le controversie, ma anche della infrastruttura e del personale competente per svolgere questi servizi. La mediazione in Messico, nella sua esperienza dei centri di giustizia alternativi e di mediazione in sede giudiziaria come in tutti gli ambiti di interazione sociale, è uno strumento di risoluzione dei conflitti di interesse moderno, sicuro, affidabile e veramente accessibile e tempestivamente, nonostante sia relativamente nuovo nella nostra legislazione. Il maggior contributo dello Stato messicano alla giustizia alternativa come mezzo di riduzione delle liti è stato di creare una rete di centri pubblici di assistenza e mediazione che si propongono di offrire i migliori servizi ai cittadini. Ringrazio ognuno di voi per aver partecipato a questo importante incontro, inizio di un futuro prospero per le entrambe nazioni, il Messico e l'Italia. Grazie.